Preghiera a Santa Filomena, composta dalla Beata Paolina Filomena Gericò. O Filomena, figlia prediletta della Regina del Cielo, vostra madre si compiace della vostra bellezza, si gloria della grazia della vostra virtù, e si rallegra delle palme delle corone che a gara vi offrono tutti i popoli. O Filomena, le nazioni vi acclamano per i vostri continui benefici, e il vostro nome ha fatto rivivere nelle anime la più dolce speranza. Amabilissima Santa, dimostrate il vostro potere e venite in nostro aiuto. Fate specialmente, o Vergine generosa e martire intrepida, che, meditando i misteri della fede, nostra agusta madre, come voi, rimaniamo fedeli a Gesù fino alla morte. Amen.